A Villa Contarini di Piazzola sul Brenta, alla presenza dell'assessore all'agenda digitale del Veneto Francesco Calzavara, si è svolto il convegno Realtà virtuale aumentata, quali opportunità per il territorio veneto, con l'obiettivo di promuovere la sperimentazione di tecnologie innovative per sostenere la crescita del territorio e favorire l'inclusione. Quando siamo partiti con l'idea di sviluppare la realtà virtuale, la realtà aumentata, eravamo, come dire, all'inizio di questo percorso, no? E quindi non sapevamo cosa poteva succedere a livello internazionale. Oggi aver visto che questo percorso sta iniziando la sua maturazione e quindi ci sono tutti i presupposti perché diventi qualcosa non di moda ma di reale, di vero servizio verso i cittadini, le imprese per migliorare la qualità dei servizi digitali, ci fa comprendere come quello che poteva sembrare un progetto di avanguardia della Regione del Veneto deve diventare invece un vero e proprio programma inserito all'interno dell'agenda digitale 2025 che molto probabilmente poi in futuro, dove ci sarà l'agenda 2030, sarà ulteriormente implementato, però credo che mattinate come queste ci abbiano fatto comprendere come quella visione di quel momento oggi è particolarmente contemporanea e ci permette di iniziare non più un progetto ma un programma vero e proprio. L'iniziativa, che rientra nel programma dell'Agenda Digitale del Veneto 2025, è stata organizzata in collaborazione con Accenture per l'Italia. Sono molto orgoglioso di rappresentare Accenture in questa giornata di lavoro sulle tematiche dell'innovazione. Il progetto che abbiamo realizzato con Regione Veneto, per una volta il pubblico trascina l'innovazione anche tecnologica utilizzando strumenti e ambienti di sviluppo innovativi, prima ancora di quanto fatto nel mercato privato. La trasformazione digitale, che viene vista come un continuum unico dall'utente che accede ai servizi digitali al computing spaziale fino anche a un'automazione di processo sempre più supportato dalla macchina, con però l'ingegno umano che fa da coordinamento di tutte queste attività e dove quindi alla fine il risultato finale è un grande orgoglio per tutti. Grazie al processo di digitalizzazione della struttura, i partecipanti al convegno hanno avuto la possibilità di visitare la Sala della Musica, uno dei luoghi più suggestivi di Villa Contarini, attualmente in fase di restauro e quindi non accessibile al pubblico. Questo evento ci aiuta a continuare un lavoro della Regione del Veneto per la tutela e la valorizzazione di questo bene, che come sappiamo ha origini antiche, dall'anno 1000, che dopo passa ai Contarini. Ricordiamo che i Contarini hanno fatto un progetto palladiano per fare di questo edificio una dimora. La vision di Agenda Digitale del Veneto attribuisce alle nuove tecnologie e quindi alle professionalità che le sviluppano la capacità di aumentare la fruizione del patrimonio artistico e culturale, rendendo il cittadino ancor più partecipe delle eccellenze presenti nella regione del Veneto.